La passeggiata del lungo lago ad Esenzano, tutta illuminata e si è alzato il lago. Oh, è là! Tra poco uno spruzzo, eccolo qua! Vediamo, oh che bello, che bello! Oh, è là! Mi ha bagnato, ma tra poco l'onda mi porterà nel lago. Guardate che stupenda passeggiata del lungo lago da Rivoltella ad Esenzano, tutta illuminata. Sentite il rumore della... Oh, è là! Che bello, che colpo! E vediamo, vediamo la prossima onda. Oh, è là! Ancora! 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 Ancora, ancora! Oh, è! Ottimo! Oh, mi ha bagnato la cavezza! Oh, è là! Mamma mia! Guardate che bel panorama! Che bello, che bello, che bello! Sono ad Esenzano! Ancora, ancora, ancora! Ancora! Vediamo la prossima... Basta! Oh, è! Ancora, ancora! Vi saluto, vi saluto! Oh, è là! Sembrano dei fuochi d'artificio! Bellissima questa schiuma qua! Sembra di essere in riva al mare! Ottimo! Ciao a tutti! Ciao!